le stella? C'è Richard Burton. Se c'è Melfebvre? C'è Audrey Hepburn. Se c'è la moglie? C'è anche il marito. E dal momento che oggi abbiamo un pianello, lo sanno anche i bambini, anche i più piccini. C'è pure Sandra, Sandra Mondaini, Sandra Mondaini, Sandra Mondaini. Signori, Sandra Mondaini e Raimondo Vianello. Cicciola. Cicciola, vuoi bene, Cicciola? Tanto, tanto bene. Tanto felice, Cicciola, sai? Oh, guarda, Cicciolo, una rondine. Già, una rondine, ma... Perché ma? Ma niente, Cicciola, pensavo. Pensavo che una rondine non fa primavera. Ah, no? Ma no, Cicciola, perché, non lo sapevi? No, non lo sapevo, no. Non mi dici mai niente, tu. Ma cara, lo sanno tutti che una rondine non fa primavera. Ah, lo sanno tutti? E me lo dici così, Cicciolo? Come se niente fosse? Scommetto che lo sa anche quell'antipatica di Marcella. Immagino che lo sappia. Immagini o ti risulta? Non mi risulta. Non mi ha mai confidata apertamente di sapere che una rondine non fa primavera. Te lo giuro, Cicciola. Però immagini che lo sappia, Cicciolo. Gliel'hai detto tu? Ma no, Cicciola, te lo garantisco. Marcella è un'amica, ma non siamo così in confidenza da andarle a raccontare che una rondine non fa primavera. Non gliel'ho detto. Bugiardo! Sta a vedere che gliel'ho detto io, che nemmeno lo sapevo. È un Cicciola antipatico. Quando fai così su, mi fai venire. Tesoro, ma non fare così. Ti giuro che d'ora in poi ti dirò sempre tutto. Anzi, guarda, ti dico subito, stai attenta, che il buongiorno si vede dal mattino. Grazie, Cicciola. Di niente, Cicciola. E da quanto tempo? Che cosa? Da quanto tempo una rondine non fa primavera? Hai voglia, da un sacco di tempo. E in 6 anni di fidanzamento non mi avevi mai detto niente. Ma Cicciola, un uomo indaffarato, uno che lavora anche in 6 anni, può dimenticare qualche cosa. Non tentare di giustificarti, sei un brutto. E il succo della faccenda è che non hai confidenza in me, ecco. Ma no, Cicciola. E non chiamarmi Cicciola. Ma sì, ecco. Cicciola, ma ti giuro che... E non giurare, Giuda. No, guarda, se io giudo, giudo la verità. Volevo dire, giuro la verità. Non giurare lo stesso. Se al posto mio ci fosse stata quella smorfiosa di Marcella, gliel'avresti detto da quanto tempo una rondine non fa primavera? Accidenti a me, e quando ho nominato le rondini. Insomma, tesoro, la vogliamo smettere? Ma perché ci dobbiamo rovinare la giornata? Su, Cicciola, sii buona. Va bene, Cicciola. Oh. Però tu mi vuoi bene, Cicciola? Ma certo. Cicciola? Ma allora che fa? Ma chi? La rondine. Si dico, se una rondine non fa primavera, che cosa fa? Ma che ne so, non faccio mica il rondiniere. Non farai il rondiniere, ma lo sai? Lo sai e non me lo vuoi dire? Non lo so, non lo so, non lo so, chiaro? Non è vero. E poco fa hai giurato di dirmi tutto. Allora dimmi, che cosa fa una rondine che non fa primavera? Ma vola. Non è vero. Ma ti garantisco che vola, lo dicono anche le canzoni, vola, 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 rondine nell'aria. No, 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 quello è Lucardillo. Lucardillo? Sì. Ma va bene, sarà Lucardillo, ma ti garantisco che vola anche la rondine. E io non ci credo. Dimmi subito che cosa fa una rondine che non fa primavera. Niente, non fa primavera e basta. Eh già, tanto io sono stupida. Una rondine passa tutta la vita a non fare primavera. Eppure farà qualche cosa sta rondine, e questo non me lo vuol dire. Basta, basta! Io le odio le rondini, capito, Cicciola? Le odio! Non direi. Sai tutto sulle rondini, tu. Chissà, chissà che cosa ti ricorda. Ma cosa mi ricordano? Mi ricordano ali, penne, code, chip chip, becchi. Spiritoso. Senti, amore, sii buona. Ma su, Cicciola, ma non stiamo a bisticciare per le rondini. Ma facciamo pace, eh? Va bene, va bene. Facciamo pace. Oh, così mi piaci, Cicciola. Mi vuoi bene, Cicciola? Ma tantissimo. Lo vuoi un bacino, Cicciola? Sì, amore. Beh, sto bacetto me lo dai? Sì, sì. Cicciolo. Eh? Cicciolo, se io ti do il bacino, eh?
Dopo me lo dici che cosa fa una rondine che non fa primavera.